Quarta prova! No, no, va bene, va bene! Vediamo tutto! Andai giù! Passiamo lì, passiamo lì! Dov'è il semafo? Non lo vedo! Hai tu una cartella? Si è mafo! Lo fa lui? Si vedeva! A destra 5 vai, a destra 5 è lungo e tieni! Ok? Voi? No, va bene! Io? Pelle è ora! Quarta prova! O să poi sopp Flow Dragolico usate ai... non sei puuh la Omicra! umnà Ah! Emoi un po' di più... Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.